benissimo, Sabatina Napolitano farà una diretta lei stessa non appena saremo fuori dalla pandemia, perché vuole farla all'aperto. E intanto io vi dico chi è. Ecco, questa è la nostra autrice, potete vederla, Sabatina Napolitano, nata alla Maddalena nell'89, poetessa, critica, scrittrice, ha pubblicato 6 raccolte. Alcuni testi di corsivo sono apparsi in Nazione Indiana, per esempio, un sito piuttosto importante. Ecco, vi leggo una cosa scelta a caso. Tatuaggio. So che sto scrivendo un libro che durerà molti anni. So che la Terra è minacciata e non ho più nessuno a cui chiedere il destino dell'umanità. Lui per anni era come qualcuno, mi diceva quasi tutto e mi faceva anche soffrire molto. Ho bisogno che mi sposi, che mi voglia nel suo letto per farmi giocare, seducente. Ho bisogno di qualcuno che scacci Dio dal letto. Non voglio più sentire parlare di poesia orfica o neoavanguardia. Non voglio dormire tra la Polonia o la Cina, gli Stati Uniti o l'Australia. Voglio un professore di stupore che mi prenda a tutte le luci e lasci segrete le ombre, che mi custodisca nel giardino e in macchina tra i cantanti ed gli scrittori, e che soprattutto faccia il mio cuore leggero leggero come in questo tatuaggio, quando saprò che lui ricompone il mio pubblico e prepara viaggi per le vacanze e mi sorprende, mi porta al mare, mi scatta foto quando non so che mi vede. Ecco, una poetessa di cui credo sentiremo parlare perché è piuttosto brava. Ne parlerà poi lei sicuramente. Intanto invece uno scrittore d'esperienza, Achille Signorile,